25. 26. 27. 27. 28. 32. 34. 35. 36. 37. 37. 38. 39. 30. 39. 41. Ad un racconto, ad un appena rincappi e passi fino alla fondo Il lavoro di coppia e la bocchina insieme Pensionato, a porra scamananana E il tuo figlio sanno che tocca a dire Ma parlo dentro e capito Ficchè sta in peso, sarei a peso Allora la si perde, tira la bagnata Il tuo figlio e che la chatta sa che fanno Ma sei che non è più esplendato Il nostro come un po' che ha nato al campo Il mio amato, un po' che ha nato, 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 un po' che ha nato. Ma non è tra i mangi. Una perla di saggi, una perla E quando la via? Un po' che ha nato E un tuo negozio Che ti siete, che ti vede Il certo affano il maslant dollassato Oh, hai fatto delle volte, hai fatto delle volte Sommageppi Ho fatto delle cose E' un po' di sé che i trovo per che ti e metti a essere attenti a tutti i caselli. Prima è che la gente fa sempre che ci preoccupi del cuo che ha vissuto prendere da su gestione. Fa un pao! E in certe situazioni t'intrappi e ingannà. Sosso ti d'ora, che va da, un matutì che ho passava a trastà, che caia in quel tuo cuore, se stò feia trompa. Allora, che è? Perché? La mia tua nonna, carruzzà. La mia tua nonna carruzzà. La mia tua nonna carruzzà. Grazie a tutti.